Al via oggi ad Agrigento il congresso regionale del SOSI, una 3 giorni che ha come obiettivo quello di aggiornare gli oculisti siciliani su argomenti di interesse medico-chirurgico. Il comitato organizzatore è presieduto dal dottor Antonio Pioppo, composto anche da Charles Anthony Marturana, da Pietro Giuseppe Colosi, segreteria scientifica Antonino Maria Giuseppe Maugeri, Renato Nicoletti e Stefano Cipolla, segreteria organizzativa College SPA Palermo. Oggi qui ad Agrigento sono riuniti tutti gli oculisti siciliani a confronto, ci sono grandi esperti su tutti i campi dell'oculistica, in particolare per quanto riguarda la cataratta, che è l'intervento principe di noi oculisti. La cataratta è il primo intervento, l'intervento più eseguito in Italia e nel mondo. E adesso abbiamo delle tecnologie molto avanzate, come il fentolaser per fare la chirurgia della cataratta. Verrà fatta anche la chirurgia in diretta, la chirurgia che vedrà tutti i giovani oculisti, cioè vedremo alla prova i nostri figli, cosa abbiamo insegnato ai nostri figli. Ovviamente non ci sarà solo la cataratta, ci saranno affrontate anche le nuove terapie per una patologia che purtroppo ai noi è in crescita, che è la degenerazione maculare senile, che come dice la stessa parola è legata all'età, quindi è una patologia in trend di crescita costante, ed oggi abbiamo delle nuove molecole, nuovi farmaci che ci consentono di mantenere la vista a queste persone anziane. Diciamo che le problematiche sono tante, però gli interventi sono tanti, partecipano diversi colleghi provenienti da tutta la Sicilia e non solo. Sì, assolutamente sì, sono i colleghi di provata esperienza in tutti i campi della chirurgia. Inoltre, l'anno ultimo avremo una lettura magistrale sulla chirurgia della cornea, dei trapianti di cornea, che viene tenuto da un grosso esperto nazionale che ha anche una risonanza mondiale, che è il professor Massimo Busin, e che sarà nostro ospite oggi pomeriggio. Ecco, come SOSI che tipo di problematiche riscontrate nel settore nella nostra regione? Ovviamente le problematiche sono tante e complesse e noi cerchiamo di risolverle ognuno per la nostra parte. Per dire, nell'ultima gara di bacino è stata inserita per nostra volontà, anzi per volontà del professore Charlie Martorana, questa nuova tecnologia che è la fentocataratta, che prima era appannaggio solo dei centri privati e che ora è a disposizione del pubblico di tutti i pazienti. Certamente quest'anno il congresso qui organizzato ad Agrigento è un congresso molto importante, perché ad Agrigento è stata introdotta una nuova metodica per la chirurgia della cataratta da qualche mese, la chirurgia assistita con laser fermosecondi. È una tecnica assolutamente nuova. Agrigento occupa una posizione di avanguardia in questa chirurgia, perché siamo fra i primi centri pubblici in Italia ad effettuarla. Questa tecnica rende certamente più sicura la chirurgia della cataratta, perché elimina alcune fasi della chirurgia che sono estremamente complesse e che hanno una curva di apprendimento molto lunga, consentendo di impiantare una lentina all'interno dell'occhio in una posizione ben definita, sicura. E quindi questo è l'argomento clou del convegno di oggi. Parleremo però anche di altri argomenti come la chirurgia vitroretinica, ci saranno degli interventi in diretta domani che in parte saranno fatti con questi nuovi laser di cui parlavo, in parte saranno di chirurgia vitroretinica, e parleremo anche di oftalmologia pediatrica, perché si parlerà di strabismo e la correlazione dello strabismo con la chirurgia della cataratta, ma anche delle terapie intravitreali che spesso i pazienti che soffrono di maculopatia o di retinopatia diabetica sono chiamati ad effettuare o poco prima o poco dopo la chirurgia della cataratta. La maculopatia è un fenomeno abbastanza presente, in particolare nelle persone anziane. Certamente oggi la maculopatia riveste un'importanza maggiore rispetto a qualche anno fa, e questo dipende dal fatto che l'aspettativa di vita delle persone è aumentata in questi anni e la qualità della vita che le persone cercano è aumentata.
magari prima le persone facevano una vita più sedentaria, adesso troviamo persone che hanno qualche anno in più che vivono delle vite molto attive, che viaggiano, che si spostano in macchina e quindi la richiesta di una buona qualità di visione va avanti in tutti i soggetti indipendentemente dalla loro età, per cui la maculopatia va trattata, va seguita bene e questo è un altro argomento che verrà trattato. Sulla cataratta invece quali dati abbiamo, quali dati si riscontrano nel nostro territorio? In provincia di Agrigento abbiamo una situazione estremamente positiva, nel senso che i tempi di attesa sono piuttosto limitati in provincia per l'esecuzione dell'intervento di cataratta, perché la nostra unità operativa esegue più di 8.000 interventi l'anno, fa Sciacca e Agrigento. E questo è un dato che ci pone certamente in una posizione di riguardo a livello sia regionale che nazionale. Le problematiche che avete in reparto sono diciamo normali, fra virgolette, spesso c'è un sovraffollamento di pazienti? Devo dire che il problema maggiore che si riscontra in tutti gli ospedali, ma per fortuna un po' meno nel nostro, è quello di avere una carenza di personale medico. Il personale medico, come sappiamo, in questi anni risulta carente perché le scuole di specializzazione, quindi l'accesso alle scuole di medicina, è limitato dal numero chiuso. Certamente forse in futuro questa politica va rivista, ma è una cosa che non dipende dalla nostra azienda, dipende dalla pianificazione sanitaria nazionale.